Hey, yeah, it's Kira. The new boss is already at the site. We're gonna head over that way now. Okay, people, this is day one of Horizon Australia. We need to get these cars over to the festival site at Byron Bay. Listen up, Australia. This is Scott, coming to you live from Horizon Radio. We've traveled halfway across the world, and I can't believe we're finally here. I'm looking out the window, and I have to tell you, they have beaches here to take your breath. They may call this the land down under, baby, but all I'm saying is I've never seen anything less down. And it's hot, and the roads are just wide open. What are we talking? Fast cars. Blazing days, banging nights, fun rubber, wild parties, and exotic animals. So put your pedal to the floor as we welcome you to Horizon Australia for the biggest, the best, the most out of control event in the history of the Horizon Festival. Buongiorno ragazzi e benvenuti a Forza Horizon, sono Mike Supreme e finalmente ce l'ho fatta installare questo cavolo di gioco. Questa è praticamente la parte che tutti avrete visto se avete seguito minimamente un po' Forza Horizon, perché appunto è la parte introduttiva e se non sbaglio c'è anche nella demo, ma non ho idea perché non ho provato la demo. E che cacchio, spostati! Volevo vedere me, ma non riesco a vedere me. Ho un tizio biondino. Permesso? Fate largo. Direi che il paesaggio bello. Olè. Mi sembra di essere tornato all'epoca di Need for Speed Underground. Questo è il mio primo Horizon, a dir la verità, giocato seriamente. Mi ricordo di averci giocato quando ero ancora sull'Xbox 1. Xbox. The local press are asking for a photo. Help me out here. Oh, lascia che ti aiuti io a scegliere il tuo personaggio. Allora, questa tizia è una gran gnocca, diciamo, c'è una tartarughina al collo, che bella. Poi abbiamo l'asiatico, il fighetto, quel teschio, però il teschio vuoi metterlo. Il teschio sulla spalla ci sta. La neretta, la gnocca indiana. Il tizio spensierato e dolce, e non ci piace. La frangetta laterale. Hawaiano, asiatica, troppo scuro, troppo chiaro, troppo giovane, troppo asiatico anche questo. E prendiamo la nostra tipa. Posso cambiare il mio personaggio ogni momento? Beh, allora. Ok, and what should I call you? Mike, chiamami Mike. Non ce la faccio così, ma. Allora, soprannomi. E ci chiameremo Koala, ovviamente Koala, perché Koala è pericoloso. Però Koala, ti chiamerò Koala. E posso modificare il nome quando voglio, mi piace anche questo. Bene. Mike Supremo 89, boss del festival. Hey Koala, what do you think of the place? Koala. But over the summer you're going to turn this into the biggest Horizon festival the world. Ma che bella teenager che sono. We have an amazing team keeping the festival running, but everything else is on you. You'll be choosing the type of racing we do, the music we play, and the star drivers we sign. This is your festival. Meno male che è il mio festival. I know you've just arrived, but the very first event starts in a few minutes, and I've got you the best seat in the house. Andiamo con il buggy, fuori strada. Koala, ma che cazzo di nome è?
Koala. Fuori controllo. You'll be driving the buggy for the launch event against that Jeep. Thought I'd start you off with an easy one. Let you loosen up. Sì, dai, riscaldiamoci un po'. Però dato che questa parte tipo l'abbiamo vista altre 80 volte negli altri 80 video che abbiamo già visto, penso che la salterò. Mamma che partenza, partenza! Secondo posto, come si fa a essere primi contro una cosa che vola? E ovviamente vado a perdere la mia prima gara, perché sono una schiappa più totale. Va bene. Sì, e così si organizza la festa. Iniziando, arrivando secondi, ragazzi, si inizia la festa. Ok, non è proprio il migliore degli inizi, però. Nice driving, boss. Name's Warren, resident car tragic. I know you're in charge, but I'm your bloke in the garage. So you need anything car related, you come to me. Oh, one more thing before we go though. Kira said you might want to drive the Centenario. Guarda, se proprio insiste, Kira, io la guido, cioè nel senso. We're starting to bring some pretty big name guest drivers into the festival now. Most of them just want a chance to line up next to you. I say we give it to them. There's a driver I've had my eye on around here. Find them. Beat them in a race and we can sign their driver up to the festival lineup. Va bene. Vado, lo sconfigo. E lo faccio diventare mio. La faccio diventare la mia puttana. Hey Koala, your route is set to the area where you'll be able to find the driver tar. Oh, sto parlando con Anna. Undying Evil. In 400 meters. Porca trotna, ma la Centenario non è fatta per stare su strada, cioè. Turn left. In 200 meters, keep right. E vai via, Bugatti Veyron. Vaffanculo! Ho tirato sotto, ho tirato giù un albero oltre ad aver tirato un bel vaffanculo, ma va bene, fa stesso, mi hai fatto perdere velocità. È stato bello vedere che posso tirare giù gli alberi e non mi sono schiantato contro l'albero, ma d'altronde stavo andando a 200 all'ora. 270, 80. Aia, caselle postali, via. Eccomi. There they are. Challenge them to a head to head. Sì, sì. Undying Evil, vieni. Ti sfido. Con una Ferrari, la Ferrari. At the roundabout. Take the second exit. Non ti preoccupare, prendo la seconda uscita. Ma in Australia, tipo, non c'è la polizia. Non c'è la polizia in Australia, mi dicono. Velocità spettacolare, sto facendo il 330. Sì, bello mio, ma sei un po' lentino, eh? Ma se l'ho appena battuto, che cacchio lo assumo? The more successful drivers you get to join your lineup, the more fans will attract to the festival. I'll let you know next time we've identified a potential lineup recruit. Va bene. L'ho assunto. Vediamo sta Centenario come.
Allora, Scott mi fa un po' cagare, sinceramente, Centenario o non centenario, a parte le cuciture che quelle sono fighe, ma... Ma porca troia, ho sbagliato strada a guardare gli interni del centenario. Persi gli specchietti, ma non è un problema. Varranno 2000 euro a specchietto, come minimo. Perché non facciamo un bagnetto con la centenario, già che ci siamo? D'altronde è stata fatta per il fuoristrada, vero? Fuoristrada per la centenario. Sono arrivato, ovviamente. Ovviamente derappata da schifo, ma sono arrivato. Ok, boss. To really start bringing in the fans and scouting drivers, we need to get you racing. For that, you'll need your car. Allora, ragazzi, c'è la scelta abbastanza difficile. La BMW è abbastanza scontata, quindi andrò con la Nissan Silvia, che è una macchina tamarra, ma tamarra proprio forte. E modificandola diventa ancora più tamarra. See a lot of JDM cars out here, not a lot like this one, obviously. Auto giapponesi vuol dire tanto drift, tante derapate e tanta velocità. Fammi salire a bordo. How about a vanity plate? Sum up your personality in 8 characters or less? Direi che questo è un tasto sensibile. Guardate che targa che mi sono appena fatto. Cioè, del tipo... Sono sempre cross dentro nel profondo. E c'è poco da fare. Mi accompagnerà. Mi accompagnerà in questa avventura. This Horizon Festival is going to be big. Bigger than ever before. We're going to need to expand our festival site. But to do that, we need fans. And to bring in fans, we need you out there, running races and performing PR stunts. Our festival scouts have been hard at work mapping points of interest with these markers. Set a route to a marker and let's see what we can find. Vediamo cos'è. Percorso sconosciuto e acrobazia sconosciuta. Benissimo, non conosco un cazzo, sono peggio di Jon Snow. Ma... Guarda, guarda, ma ok, una bella gnocca davanti a una bella macchina. I'm working on signing a whole range of music labels and artists. But it's your call, boss. Who will it be? Guarda che tamarraggine! La mia Silvia! Sta andando un po' lentina, però. Per qualche ragione ho gli interni completamente... completamente dettagliati, ma non posso guardare dentro, guarda soltanto fuori. What a conspicuously nice spot for a race route. Just drive up to the marker to start. L'ho appena fatto. All right, people want to see you racing. So let's start things off with a single race exhibition. Ok, esibizione. Notte. Ci sono certe macchine che non vedevo dal tempo di Gran Turismo 2, penso. Cioè, tipo, anni e anni che furono. Cos'è sta roba? La Lexus SC300 del 97. Porca vacca, ci sono di quei macchinoni qua. La Toyota Sprinter Trueno. 25.000 crediti, non so neanche quanti soldi ho, ma va bene lo stesso. Cazzo, neanche 3-2-1, neanche il semaforo, niente, si parte proprio così. Guarda che macchinozze.
Nissan Silvia, prende la scia, cambia scia. Guarda quante botte, scintille. E quello, scusami, come ha fatto ad arrivare là davanti da solo? Anzi, sono in due. Dai Silvia, dai cazzo, dai, su. Olè. Rifacciamo un po' la strada. Vai Silvia, vai Silvia. Cos'è la DeLorean quella roba lì? Oh, scusa, non l'ho fatta apposta, ti giuro. Tutto pezzente che vuoi spingermi fuori strada. Ehi, ehi, dove pensi di andare? Ehi, ehi. Curva stretta. Non è un problema per la Silvia. Curva larga, attenzione, è in testa la gara. Ehi, ehi, sento un rumore che si avvicina. Olè, olè, sì, rifacciamo la fiancata, un po' anche la strada. Scusi buon uomo, devo arrivare primo. Ma sei bello lontano, bello mio. Wow, primo posto, primo posto. Scontato. Chalk it up, boss, that's a win. Plenty more to come, I hope. E sono l'unico con una macchina 800, per forza ho vinto, cioè. Oddio, com'è ridotta la macchina. Perché andava in retro? Capacity. Just a few more and I can roll out the next stage of festival plans. Get you some new toys to play with. Ok, nuovi giocattoli? Mi piacciono i giocattoli. Chi è che non vuole avere dei nuovi giocattoli? Io voglio avere dei nuovi giocattoli. Hey Koala, I'm your automated natural navigation assistant. You can call me Anna. I've been given an upgrade by the Horizon Tech team back in Cambridge. I'm going to suggest things for you to do and help you find your way around Australia. For now, would you like me to set you a route to the next activity? Sì, dai, sì, posta. Great. If you need me again, just press the Anna button. Anna, c'è il pulsante Anna, per forza. C'è. Turn around when it is safe to do so. How did that on purpose? These bonus boards are hidden all over Horizon Australia. Smashing them earns you a reward. In this case, an XP boost. Attenzione. Ok, basta fare l'idiota. Basta fare l'idiota. Vai, bravo ragazzo. E sterzo su, sterrato. Danger sign. These are hazardous locations our scouts have identified and cordoned off for your safety. Or so you can easily find the best and craziest stunt jumps in the country. Whichever you prefer. Ma guarda. You have arrived at your destination. Sono arrivato a destinazione, ma non mi dire. Still alive, boss? Excellent. They love that one. I'll tell the scouts to find more. Meanwhile, I'm about to go and have a very lively phone call with our insurance company. Turn around when it is safe to do so. Dove stiamo andando, Anna? Dove mi stai portando? Anna, mannaggia, mi porti sempre questi posticini strani. Prima poi finisce che mi imboschi da qualche parte e poi chissà cosa succede. Olè! Sì, è proprio open world. Proprio open world questo gioco. Scusate amici, sto passando di qua. Hey Koala, this is a circuit race. All asphalt route, specified number of laps.
Sounds simple enough? Guarda, se non sono un ritardato è abbastanza semplice, sì. Circuito del promontorio. Tutto abbastanza semplice. Horizon regali. Exhibitions are big with the fans. So are skill chains. Remember, they don't just want you to win. They want you to do it in style too. Vincerò con stile. Vincerò con stile. Perché? Dannazione questa telecamera che è sempre dentro, poi viene fuori, non si capisce mai niente. Aia. Piace questo stile di fan? Spero di sì, perché sono un Honor su 12. Adesso parte la rimonta. Cazzo, spingi. Guida pulita, certo. Olè. Mannaggia, ci mancava la pioggia. Cosa? No, macchina, ritorna in te. La Supra non ti ha fatto niente. Porca puzzola, guarda come piove. Quinto posto? Oddio. Scusa. Oh, gli ho appoggiato a tutti praticamente. Gli ho appoggiato a tutti. Messo? Giudita era fatta. Giudita era fatta. Comunque ce ne vuole di talento per arrivare dal nono posto al primo. Ecco, me la sono buffata. Ok, ho ridecorato un po' il percorso perché quella parte non mi piaceva per niente. Ma sto andando a vincere. Quel paletto ancora non l'avevo preso. A tutto gas, arriva alla fine. Arriva alla fine. Pavada, vince. Sì, ho dato 2 secondi a Subaru BRZ. La Subaru SWX. La macchina pulita come sempre. Neanche un graffio. Neanche un graffio. Secondo livello per lui. Secondo livello. È un vetro spaccato sulla parte destra. Ma facciamo finta di niente, vedi. Da questa parte invece è tutto a posto. Spins offer big credit and car prizes. You can even win limited Horizon Edition cars. Ma io non ho schiacciato niente per fermare.
Potevo vincere una Bentley e ho vinto 25.000 crediti. Hey Koala, I've just been down at the Byron Bay site. You can barely move. People are everywhere. I think the time has come. Meet me there when you're ready to start the expansion. Iniziamo l'espansione. Voglio espandere tutto. First Byron Bay, then Australia, then. Actually, I think we might just stay in Australia. It's awfully nice here. Welcome to the auto show. L'autosalone. Bello. Love your work so far, boss. Kira said I should get you set up with another car for this next set of races. Take a look at these, and whichever you fancy is yours to keep. Porca zozza, cioè, è gratuito. Porca zozza. Velocità, controllo, accelerazione, partenza da fermo. Va bene, faccio questa scelta. Tra tutte le auto che ci sono, io scelgo la più scarsa, va bene? Scelgo la più scarsa perché io sono abbastanza bravo, io sarò bravissimo. I know we like to say Horizon is all about the music and cars, but you know what? The painters deserve a shout too. Some of the stuff these guys produce should be in a gallery. You can check out what paint jobs people have done here and choose one for your car. I know the paint's not dry on our Byron expansion yet, but we could really bring Horizon to more fans if we open a second festival location. Meanwhile, I've just got the latest reports from our scout crews, all marked on your map. No rest for the wicked. Oh yeah, un'acrobazia sconosciuta. È il mio nuovo pesciolino. Il nuovo pesciolino. Stupendo il mio pesciolino. Cadrò, aspetta. Quando freno mi si inchiodano le gomme. Bene. Comunque ragazzi, direi che concludo qui il primo episodio di Forza Horizon 3. Me ne sto andando via da qua e vi saluto, vi auguro una buona giornata, sono Mike Supreme, passo e chiudo. Se vi è piaciuto ricordate di lasciare un like, se non siete iscritti iscrivetevi e ci vediamo al prossimo episodio. Cretino!